Certi sono senza cervello perché si danno una meta Difficile stabilire quando si possa salire fino al cielo Con la nostra aspirazione e il nostro sogno Tu mio piccolino volevi essere proprio un drago Ti atteggiavi molto e pure in te ti lanciavi a perdifiato Ma oggi sei cresciuto per fortuna Hai capito che forse hai un bel paio d'ali E tanta dolcezza ancora Quindi mio caro piccolino più che tutto E questo conosce se stesso E poi davvero con tutta questa mischia Tu lo diventi un drago davvero sì Oh yeah